Pezzi mi chiese se sapevo dove si prende l'entrata numero 2. Perché questo? Il commissario, il maestro non faceva un passo senza il suo autista. Nemmeno la portiera dell'auto serviva da sola. Secondo me Pezzi non ha mai preso il tram in vita sua. Vabbè, per il momento può bastare. Restate al nostro servizio. Tu da arriva a questo tram il numero 2, lo sai? Lo chiamano la carrozza degli innamorati. E perché? E lo coppietto prima per andare a questo posto in vivo al mare dove c'erano questi alberghi e, come dire, avevano preso una boccata d'aria di mare, diciamo. Adesso tu devi fare un bel giro da quelle parti. E che c'era da fare, commissario? È lo stesso tragitto di Vizi. Vedi se noti qualche cosa, fai qualche domanda. La solita prassi. Ci rivediamo quasi a casa. E poi dove andate? Ragazzo, cerco di incrociare la vita Vizi. A proposito, commissario. Ecco qui. Che fanno? Signora, mi cresce costringervi a un tale supplizio, ma è la prassi. Vi faccio subito appunto.